Continuano i movimenti di mercato nel mondo del basket femminile di Serie A. In Casa Magnolia Basket Campobasso, dopo l'arrivo della friulana Stefania Trimboli, è notizia di poco fa del sodalizio tra la società campobassana e un'altra settentrionale, che negli ultimi due anni ha militato nel roster siciliano del Ragusa. A disposizione di coach Mimmo Sabatelli per la stagione 2021-22, pronta ad entusiasmare i tifosi rosso-blu nello scenario della Molisana Arena, sarà dunque anche la lunga Giuditta Nicolodi. 26 anni, 185 centimetri di esperienza e grinta proveniente dal Trentino, più precisamente da Rovereto, vanta stagioni importanti in A1 tra Venezia, Trieste, Vigarano, Lucca e Sesto San Giovanni, prima del bienio in Sicilia con un riflesso importante in maglia azzurra tra nazionale di Serie A nel 2019 e selezioni giovanili. Quella di Campobasso per me è un'opportunità assoluta che ho subito voluto cogliere, ha dichiarato alla stampa la Trentina per la quale si prospetta una stagione intensa con obiettivi di rilievo da raggiungere e con l'opportunità di riuscire a riscattare un ultimo torneo che, almeno a livello personale, non è stato proprio fortunatissimo. Tra le rosso-blu, tra l'altro, Nicolodi ritroverà Stefania Trimboli, con cui ha condiviso una stagione in A1 nel 2014-15 a Trieste, con la quale ha confermato di essere in ottimi rapporti. Stiamo parlando di due elementi che amano mettersi al servizio della squadra e che hanno sempre tanta voglia di far bene sul parquet. Ma non solo grande sintonia anche con coach Mimmo Savatelli, che già dai primi colloqui telefonici ha dimostrato grande spirito collaborativo con la top player. Nicolodi, dunque, è pronto a raggiungere il capoluogo, che ha già avuto modo di conoscere e apprezzare in precedenza tra le file del Ragusa. Campobasso è una città tranquilla dove non ci si può trovare male, ha detto, aggiungendo poi parole di stima verso la società. Un contatto così forte, ha sottolineato, finisce con l'aiutarti sotto tutti i punti di vista e ti porta a dare il massimo in ogni circostanza.